Kain è idolatrato. I clan raccontano leggende su di lui, ma pochi sanno la verità. Una volta egli era mortale, come tutti noi. Il suo disprezzo per l'umanità lo portò a creare me e i miei fratelli. Io sono Reziel, il primo dei suoi luogotenenti. Ho servito Kain per un intero millennio. All'alba dell'impero io ero al suo fianco assieme ai miei fratelli. Tutti insieme creammo le legioni che fecero cadere Nosgoth. Con il tempo continuamo a evolverci. Diventammo sempre meno umani, sempre più divini. Kain sperimentava per primo il cambiamento e ne emergeva rinnovato in qualcosa. Qualche anno dopo il nostro Signore, anche a noi sarebbe toccato evolverci. Questo durò fino a quando ebbi l'impulso di superare il mio Signore. All'alba dell'impulso di superare il mio signore. Per la mia trasgressione ricevetti un nuovo tipo di ricompensa. L'agonia. Il risultato poteva essere uno solo. La mia eterna dannazione. Io, Retziel, sarei finito come i traditori e gli inenti. Sarei bruciato per sempre nelle viscere del Lago dei Morti. Gettatelo dentro. E così caddi nelle profondità dell'abisso, urlando mentre fuochi bianchi mi divoravano. Dolore indicibile, agonia estrema, il tempo smise di esistere. Rimase solo questa tortura e un odio sempre più profondo per l'ipocrisia che mi aveva condannato a un simile inferno. Dopo un'eternità, il mio tormento si miticò, facendomi risalire dal precipizio della follia. La discesa mi aveva distrutto. Eppure vivevo ancora. Eppure vivevo ancora. In radio c'è un pulcino In radio c'è un pulcino E il pulcino pio In radio c'è una gallina In radio c'è anche un cane E il cane E il gatto mia E il piccione E il trattore Lo odio il pulcino pio Lo odio quel pulcino pio Vorrei che morisse Vorrei che scopasse Vorrei che soffrisse Vorrei che sparisse Che agonizzasse Per anni e negasse Vorrei incontrare il pulcino pio Vorrei avere il pulcino pio Per ammazzarlo Per squartarlo Per schiacciarlo Torturarlo E di fine aprirlo E poi mangiarlo E odio anche i suoi amici Uccidiamo i suoi amici Il doro Mula Muca Mola Agnello Bel Cane Me Cane Mau Il gatto Mia Mia Il piccione E chi si guarda più Il gallo Corocco La gallina E il pulcino pio Oh mio dio Oddio mio Gli uccido io E chi ascolta Il pulcino pio Se voi ascoltate Il pulcino pio Divento pazzo Io mi incazzo Io mi ammazzo Mi busco al terrazzo In radio c'è un pulcino In radio c'è un pulcino E il pulcino pio E il pulcino pio E il pulcino pio E il pulcino pio